Sapete, spesso cerchiamo la felicità in tutte le cose esterne, come se fosse un tesoro nascosto in un luogo remoto. Ma la verità è che la felicità non è un tesoro da trovare fuori di noi, ma piuttosto un tesoro nascosto dentro di noi stessi. Ci siamo mai fermati a riflettere su cosa significhi veramente essere felici? Non sto parlando della felicità temporanea che deriva da un momento di gioia o di successo, ma della felicità profonda e duratura che proviene dalla conoscenza di se stessi. La felicità inizia con l'accettazione di chi siamo. Troppo spesso cerchiamo di essere qualcun altro per soddisfare le aspettative degli altri o per conformarci a un'immagine ideale di noi stessi. Ma la verità è che siamo unici, con le nostre imperfezioni e le nostre peculiarità, e dobbiamo imparare ad amarci per quello che siamo. Non dobbiamo aspettare che le circostanze cambino o che qualcuno ci dia il permesso di essere felici. La felicità è una scelta che possiamo fare ogni giorno, indipendentemente dalle circostanze esterne. È una questione di prospettiva. Possiamo scegliere di concentrarci sulle cose positive nella nostra vita anziché sulle negatività. La felicità è anche legata alla gratitudine. Prendiamoci il tempo per apprezzare le piccole cose, i momenti di gioia quotidiana, le persone che ci amano e ci sostengono. La gratitudine ci aiuta a vedere la bellezza nella vita anche quando le cose sembrano difficili. E infine, la felicità è un viaggio, non una meta. Non c'è un punto in cui possiamo dire «Ecco, ora sono felice per sempre». La felicità è un processo di crescita personale in cui impariamo a gestire lo stress, a superare le sfide e a trovare il significato nella nostra vita. Quindi, la prossima volta che ci sentiamo in cerca di felicità, ricordiamoci di guardare dentro di noi stessi. La felicità è già lì, nascosta sotto strati di aspettative e paure. Tutto ciò che dobbiamo fare è accoglierla, abbracciarla e coltivarla giorno dopo giorno. La felicità è il nostro tesoro più prezioso e possiamo trovarla dentro di noi stessi.